La Putiolana sbanca a fragola, la squadra Nasa da Mr. Mara riesce a conquistare tre punti preziosi contro la squadra Rosso-Blu nel derby campano. Una partita dove la Putiolana cerca di farsi subito vedere con Rimoli, occasione dopo appena 30 secondi di gara. Dall'altra parte invece c'è una doppia chance firmata Celento e Tripicchio, i quali provano a impensierire Pirone, il quale però risponde bene prima con una parata su una conclusione dalla destra, poi su un calcio d'angolo e su un colpo di testa in seguito al calcio d'angolo dove interviene in maniera perfetta. La Putiolana nella ripresa sembra essere in gamba e quindi arriva il go del vantaggio. Questo è firmato da Fabrizio Guarracino che stacca in area di rigore su cross perfetto di Rimoli. 0-1 allo stadio Vallefuoco di Mugnano e Putiolana che porta a casa quindi una vittoria preziosa che porta a meno 7 il distacco dalla zona play-out. È un'impresa quasi impossibile per i tifosi si sperano, con 15 punti a disposizione e ancora 5 gare da giocare, la Putiolana vuol provare a tutti i costi a raggiungere la zona play-out.